Bene, come al Palio di Siena approfittiamo dell'attimo di silenzio per dare il via. Buonasera a tutti e benvenuti alla celebrazione dei 70 anni del CUS Venezia, società che attraversa la storia di questa città come la attraversa la sala nella quale siamo ospiti. Essendo sportivi cercheremo questa sera di stabilire un record, vale a dire raccontare 70 anni in pochissimi minuti, poco più di un'ora. E per far questo tutti coloro che saliranno a questo palco dovranno essere dei recordman di sinteticità. Il primo staffettista è Massimo Zanotto, il presidente del CUS Venezia. A lui la parola e i saluti introduttivi. Buonasera, grazie a tutti, grazie per essere venuti, grazie agli ospiti, poi li conosceremo durante la serata. Preparando questa celebrazione dei 70 anni, la prima cosa che mi ha colpita è il fatto che ci sia gente che ha attraversato il CUS, che è passata per il CUS più di 50 anni fa e ha avuto comunque la voglia di venire. Questo credo che sia un segno di testimonianza di quello che può rappresentare. C'è uno in sala che dice: quando uno passa il CUS resta cussino per sempre. Spero che questo sia lo spirito che un po' accompagna anche il racconto di questa serata. Dopo entrerò nel merito delle ultime cose, solo due dati significativi sull'attività del CUS. Attualmente abbiamo oltre 3.000 persone che fanno attività con noi e dai dati che abbiamo fatto in questi giorni per il Comune abbiamo 842 ragazzi tra i 5 e i 20 anni. Quindi quando sento parlare di una Venezia che è morta, di una Venezia che non ha futuro, penso a questi giovani a cui bisogna dare delle opportunità di lavoro sicuramente, di formazione, di studio, ma anche di svolgere l'attività sportiva. E purtroppo l'impiantistica a Venezia non è sufficiente e quindi bisogna operare anche in questo senso. Dopo racconteremo la storia dell'atletica. Ahimè, sul Tempio del Calcio nel 1986 è stato sacrificato il Penzo e da quella volta si è fatta molta difficoltà anche se si va avanti. Non voglio allungare, poi ci risentiremo. Grazie ancora a tutti per essere venuti e mi scuso anticipatamente, fatelo anche voi per me, con quelli che ci siamo dimenticati. Grazie. E adesso la parola al padrone di casa, Stefano Munarin, in rappresentanza dell'Università UAV. Grazie a voi. Cercherò di rispettare i tempi della staffetta, ma volevo raccontarvi alcune cose. Prima di tutto porto ovviamente i saluti a tutti del rettore dell'Università di UAV di Venezia, il professor Alberto Ferlenga, che si scusa stasera di non essere qui con noi a causa di precedenti impegni. Vi ringraziamo anche perché siamo qui, siamo orgogliosi di mettere a disposizione questo nostro spazio, questa nostra aula magna, per questo importante evento, questa ricorrenza. Poi permettetemi alcune riflessioni, volte a chiarire un po' il perché anche del nostro impegno come UAV, come Università UAV, sui temi dello sport, perché siamo qui oggi e vogliamo continuare ad esserci per lo sport veneziano e universitario. Prima di tutto non dobbiamo nascondercelo, in questi anni non è facile per noi all'interno dell'università continuare a giustificare l'impegno nello sport. I tempi sono magri, per anni veniamo da una lunga fase in cui si continua a non investire nell'università in questo paese, siamo in una fase di non finanziamento prolungato, potremmo dire, che non riguarda un governo o l'altro, ma ormai sembra normale pensare all'università e alla cultura come una delle ultime cose che si finanziano in questo paese. Quindi questo per noi rende difficile anche giustificare semplicemente il nostro impegno nello sport. Normalmente i miei colleghi, i nostri colleghi ci ricordano quante altre cose più importanti ci sarebbero prima dello sport all'università, la didattica, la ricerca, la formazione, le biblioteche, pensate a quante attività, quante spese. Quindi essere qui, continuare a impegnarsi per lo sport universitario in una città difficile come Venezia richiede impegno.
Io credo che in questi anni appunto siamo stati in grado, abbiamo messo, come dire, di fronte alla ristrettezza economica, abbiamo messo un grande impegno. Io mi sento di poter dire che quello che stiamo facendo lo dobbiamo alla passione che ci mettiamo, che ci mettono tutti quelli che collaborano a questa attività, dai 2 rettori fino a tutti quelli che si impegnano in questa attività, 2 rettori, il direttore, il CUS, gli Atenei, eccetera. Abbiamo cercato in questi anni di fare a fare di più con meno, quel poco che abbiamo, provare a usarlo meglio possibile, mettendoci idee, suggestioni, inventandosi anche modi di fare sport. Adesso un po' alla volta cercherò di essere chiaro. Perché facciamo questo? Perché continuiamo a impegnarci nello sport? Direi per 3 motivi. Uno, perché pensiamo che lo sport faccia bene al fisico, ovviamente, ma faccia bene anche alla mente, anche degli studenti, di chi dopo 8 ore di studio, di lavoro in aula, in classe, docenti, personale tecnico amministrativo e studenti, trova nello sport e nell'attività fisica un momento di ricreazione, ma nel senso vero del proprio, ricreare il fisico e la mente. Fa bene perché insegna a stare bene con se stessi ma anche con gli altri. È una pratica di condivisione, condividere regole, spazi, pratiche, e questo per uno studente è un'altra attività per noi importantissima. Si condivide anche quando si fa sport individuale, atletica per esempio, bisogna imparare a stare con gli altri. Voglio sottolineare questo aspetto che non è marginale nella società contemporanea. Terza cosa, per noi lo sport, soprattutto per le cose di cui ci occupiamo in questo Ateneo, è un'attività agonistica che ci interessa anche quando si fa fuori dagli spazi consolidati, fuori dalle palestre, fuori dai campi sportivi. Ci interessano sempre di più tutte quelle attività che si fanno, per esempio, vogando in laguna, lungo i fiumi, camminando, correndo, pedalando, al di fuori degli spazi, come dire, ufficialmente delegati allo sport. Pensate a quante attività oggi si fanno ogni volta che andiamo fine settimana in montagna, no? Vediamo quante cose si fanno, a piedi, in bicicletta, si cammina, si corre, si vola con i mezzi più disparati, no? Ormai è... Allora, questo stare all'aperto, riscoprire lo sport come pratica di conoscenza e di esplorazione del territorio, per noi è fondamentale, è un'altra cosa di fondamentale importanza. Ci interessa perché appunto significa anche per gli studenti aiutarli, insegnarli ad apprezzare, a vivere, a conoscere la città nella quale sono venuti a studiare. Uno studente si sposta qui a Venezia e a nostro avviso dovrebbe anche attraverso lo sport imparare a conoscere Venezia, apprezzare questa città. Mi viene da dire quasi che per uno che viene a Venezia, come dire, imparare in qualche modo a vogare, non pretendo la voga veneta, ma remare in qualche modo, stare in una barca che si muove con le forze del nostro corpo, dovrebbe essere quasi un impegno morale. Finché non l'ho provato, non conosco questa città. Cosa vuol dire muovere una barca nel silenzio, senza motori, senza onde, e che si muove solo perché noi la facciamo muovere? È una cosa che chi l'ha provata, tanti di voi qui dentro l'hanno fatto, ma chi l'ha provata sa a che cosa mi riferisco. A me è capitato più volte ed è una sensazione impagabile per capire dove siamo, come è fatta questa città, perché è fatta in questo modo. Allora, ripeto, per noi fare sport, aiutare i studenti, incentivarli, fare sport significa impegnarci sugli impianti, lavorare con il CUS perché si svolgono tutte le attività agonistiche che dopo il CUS ci mostrerà, ma anche organizzare gite, escursioni in barca. Abbiamo risalito in Dragon Boat tutto il fiume Sile fino a Treviso 2 anni fa, l'anno scorso siamo stati fino a Caorle lungo il litorale veneto, quest'anno hanno disceso, io purtroppo non c'ero, il Po da Mantova fino a Venezia, riscoprendo che cosa vuol dire stare con una barca dentro il fiume. Ma organizziamo escursioni in bicicletta, a piedi, in montagna, lungo i fiumi, ripeto, proprio perché pensiamo che fare sport, se ritorniamo alle origini dell'attività, significa proprio stare all'aperto, uscire dalla città per fare un'attività agonistica, ricreativa assieme agli altri. Ecco, è per tutto questo che insomma a noi oggi interessa continuare ad impegnarci sulle attività sportive perché l'università la pensiamo come luogo che crea opportunità, offre opportunità, dovrebbe essere un luogo il più stimolante possibile, dove uno studente non impara solo una professione, non è solo una scuola professionale o professionalizzante, è un luogo dove si impara a riflettere, a pensare, ad alimentare il dubbio, a stare assieme agli altri,
A me piace ricordare all'inizio dei miei corsi sempre una frase di Pierpaolo Pasolini che ci ricordava come forse insegnare significa far scattare quella passione autosufficiente, che una volta messa in moto poi consente allo studente di, come dire, appunto, di imparare imparando, imparando a alimentare il dubbio, imparando a avere voglia di fare anche da solo, una volta lasciato libero, di andare. Ecco, un po' per tutto questo anche vediamo nello sport un fondamentale alleato, un'attività sportiva che non è solo l'agonismo per vincere, ma un'attività che non si fa contro gli altri, ma si fa con gli altri. Questa è un'espressione che rubo soprattutto al mondo del rugby, che me l'ha insegnata, questa idea che quando gioco io gioco con gli altri, in cui accetto le sfide ma le pratico e le svolgo con gli altri per migliorare noi stessi e anche la società che ci ha dato il privilegio di essere qui a fare questo lavoro. Mi scuso per il tempo che vi ho preso, non so se la staffetta ha perso un po' un giro, ma vi ringrazio ancora. Buona serata a tutti. Da un professore all'altro, Michele Bugliesi, magnifico rettore dell'Università Ca' Foscari. Grazie, buonasera a tutti anche da parte mia, grazie a IUA per l'ospitalità e grazie al CUS per esiste da 70 anni in piena salute. È vero, noi abbiamo un problema di finanziamento, ma non credo che questo debba, e non è successo, incidere negativamente sull'attenzione che noi diamo allo sport. Le università italiane e del mondo ormai hanno abbracciato e hanno fatto propria quella che viene definita l'Agenda 2030, gli obiettivi di sostenibilità, e nell'ambito di questa missione più ampia che l'università ha, che certamente continua a perseguire la ricerca e la formazione come i suoi due pilastri, questa agenda è entrata sempre più nella nostra stessa missione, permea la nostra volontà di agire a favore degli studenti che sono la nostra ragione d'essere, ma non seconda a favore della società civile, del pubblico, del territorio a cui ci rivolgiamo. Gli obiettivi l'Agenda 2030 è larga, definisce la sostenibilità in modo molto ampio e omnicomprensivo per tutti gli aspetti della vita, delle professioni, e ha determinati obiettivi, e me ne vengono alcuni, ne ricordavo prima, a cui la missione universitaria nello sport serve in modo diretto. Il primo obiettivo che viene in mente è salute e benessere, lo ha già citato l'amico Stefano Monarin. Studiare, vivere all'università significa fare un'esperienza che è di studio, di formazione, di ricerca, ma è prima di tutto crescere personalmente, nel benessere personale e sociale prima di tutto. C'è l'obiettivo 11 che configura la missione universitaria nel momento in cui l'università abbraccia e accoglie gli stimoli dell'Agenda 2030 di costruire città e comunità sostenibili. Lo sport è benessere, ma è anche socialità, capacità di convivere, di vivere insieme le esperienze, confrontarsi al di là delle etnie, della condizione sociale, culturale e qualunque segmentazione. Lo sport unisce nello sforzo che diventa collettivo di condividere e raggiungere risultati. L'agenda ci chiama a promuovere la pace, la giustizia e istituzioni solide. Sono i principi che regolano lo sport. Lo sport è pace, è giustizia, è certamente pace, e dà un messaggio di pace trasversale. L'agenda sostenibile ci chiama a promuovere la vita sulla terra, e fare sport è vivere in questo ambiente conoscendo i limiti dell'ambiente in cui viviamo e rispettandolo e facendolo crescere. E lo sport e l'agenda sostenibile ci chiama anche al 17° obiettivo, che è creare partnership per realizzare questi obiettivi. Ecco, la partnership che il CUS a livello nazionale e a livello locale in modo particolare svolge in partnership con le due università veneziane è un esempio di come le partnership possono essere funzionali a perseguire gli obiettivi. Noi siamo in grado di perseguire la nostra azione verso lo sport
anche e soprattutto perché c'è il CUS, senza il quale saremmo incapaci di promuovere le attività e senza il quale il CUS non sarebbe la nostra attività così efficace e così diffusa tra gli studenti. I nostri studenti vengono a Ca' Foscari e sperimentano, vengono a vivere nella nostra università anche perché c'è una vita che va oltre le lezioni e la vita universitaria è vissuta 24 ore possibilmente, ed è questo il motivo per cui stiamo cercando di trattenere quanto più possibile gli studenti in città anche con le residenze, perché vogliamo che gli studenti crescano in città, vivano in città, facciano un'esperienza e magari proseguano e guardino al loro futuro in questa stessa città. Grazie al CUS per quello che ha saputo fare in questi anni e grazie per quello che saprà fare negli anni a venire. Grazie a Massimo Zanotto per la sua capacità e la sua capacità umana oltre che professionale nel saper tenere insieme questo sistema, grazie ai delegati, Stefano è delegato e la professoressa Baldi è la nostra delegata di Ca' Foscari, grazie a loro, grazie a tutti gli studenti e a voi che siete qui per rendere questa un'esperienza che ha un valore che credo sia pari a quello, no non pari ma decisamente fondamentale per l'esperienza universitaria che i nostri ragazzi seguono con noi. Grazie. La professoressa Baldo. Ecco, chiedo al Rettore di fermarsi un attimo perché interrompiamo per un momento i saluti introduttivi per consegnare un premio a Chiara De Bortoli, studentessa di Ca' Foscari ed è stata nazionale alle ultime Universiadi a Napoli. Gode dello status di studente atleta e gioca in Serie 1 di pallavolo con il Fenerachieri ed è nazionale di volley naturalmente. Infatti deve tornare velocemente alla base, immagino per impegni sportivi. Oggi ha tenuto anche un esame e l'ha superato brillantemente con 28. Doppi complimenti quindi. Adesso chiamo sul palco i direttori generali delle due università, Alberto Domenicali per lo UAV e Antonio Marcato per Ca' Foscari, e insieme alla delegata sport di Ca' Foscari, Maria Antonietta Baldo, perché passiamo ad un altro momento di premiazione, le borse di studio Bravi nello studio e Bravi nello sport. Ciascuno che passa per questo palco riceve una maglietta e intanto chiamiamo anche i tre premiati. Barbara Judith Salzano per lo UAV, intanto come si usa dire si prepari Martina Avanzo per Ca' Foscari, sta arrivando, è una lunga cavalcata dal fondo sala, e si prepari anche Luca Pianca, sempre per Ca' Foscari. Eccoli qua, i tre vincitori delle borse di studio Bravi nello studio, Bravi nello sport. Grazie, potete intanto riaccomodarvi e proseguiamo con i saluti introduttivi, dando adesso la parola al Comune di Venezia nella persona di Paolo Romor, assessore alla pubblica istruzione. Grazie a te. Buonasera a tutti, siccome sono competitivo vi prometto che sarò più veloce degli altri staffettisti. Allora, ho in mente una fotografia in bianco e nero, una bellissima fotografia che probabilmente è stata scattata alla fine degli anni 70, in cui si vede un torneo internazionale di pallavolo in campo San Giacomo d'Allorio. Un torneo che quella volta, come oggi, è organizzato dal CUS. Secondo me quell'immagine è simbolica, è rappresentativa, oggi si direbbe iconica, di quello che è il ruolo del CUS in questa città. È il ruolo di promuovere e consentire la pratica dello sport. Tanto più e con una specializzazione rivolta proprio particolarmente al centro storico,
una cosa che è oggettivamente e chiaramente più difficile, ma quindi ancora più preziosa. Grazie al CUS tanti studenti universitari hanno potuto praticare lo sport e questo sicuramente è stato un elemento, insieme a tanti altri, che ha contribuito a rendere più attrattive le nostre facoltà e la nostra città. Ma questo vale anche per tanti cittadini, dai bambini alle persone di ogni fascia d'età, di ogni ceto sociale, che hanno potuto e possono praticare lo sport a Venezia grazie al CUS. Allora qualcuno prima di me, qualcuno che mi ha preceduto, ha detto lo sport fa bene alla mente e fa bene al corpo. Io aggiungo, fa bene anche alle nostre facoltà e alla nostra città. Allora, grazie a tutte le persone che quotidianamente si impegnano per portare avanti l'attività del CUS, buon 70° compleanno e soprattutto buon lavoro per i prossimi 70 anni. E adesso la parola ad uno staffettista per antonomasia, Vito Vittorio, presidente del CONI provinciale, arriva dall'atletica leggera, quindi. Sì, grazie. Naturalmente io sono qua a portare il saluto dello sport veneto a una istituzione riconosciuta e riconoscibile nel mondo sportivo nazionale, che è il CUSI a livello nazionale e il CUSI a livello territoriale. 70 anni sono tanti e sono importanti. È stato detto dal magnifico rettore di Ca' Foscari che lo sport unisce. Sono 193 i paesi che aderiscono all'Organizzazione delle Nazioni Unite, sono 212 i paesi che aderiscono alle maggiori federazioni mondiali come l'atletica e fra poco anche il calcio. Non c'è nulla sul pianeta che unisca più dello sport, al di là di qualsiasi credenza, religione, razza. E questo, per quanto riguarda lo sport italiano, ha avuto un significato enorme. 70 anni fa, nel 1949, l'Italia usciva da una disastrosa guerra e lo sport, lo dicono le cronache dell'epoca, ha giocato un ruolo importantissimo per incanalare, per instradare l'orgoglio nazionale, la ritrovata unità nazionale, come dire, intorno a dei valori condivisi. Si usciva da un periodo di guerra civile e lo sport univa, lo sport accomunava e lo sport universitario ebbe un ruolo importantissimo. Lo vorrei ricordare perché 70 anni fa qua a Venezia nacque il CUS, ma subito dopo o subito prima tutto lo sport universitario si è diffuso in tutto il territorio nazionale. Per cui io mi auguro che un'istituzione benemerita dello sport italiano come il CUSI continui non solo per i prossimi 70 anni ma per i prossimi 170 anni, perché lo sport è formazione, quindi nessuno più di un'università dovrebbe avere a cuore la formazione dei cittadini. Quindi congratulazioni al CUS. Grazie Massimo Zanotto a nome di tutti i precedenti presidenti del CUS Venezia, ma anche un benaugurante a tutti quelli che ci saranno dopo di lui e in bocca al lupo a tutti coloro che praticano lo sport all'interno del CUS, ma lo sport a livello nazionale in qualsiasi circostanza e in qualsiasi organizzazione. Grazie. E adesso cominciamo a raccontarci. Il primo staffettista è colui che continua a frequentare a diverso titolo il mondo dell'atletica leggera, quindi la parola a Piero Rosasalva, presidente del CUS Venezia dal 1971 al 1980, a lui il compito di disegnare dai primi anni ai grandi eventi. Grazie, ovviamente con emozione, ma non a caso ho messo il cronometro perché siamo in un ambiente sportivo e poi non voglio dilungarmi proprio io e dare buon esempio a tutti. Bene, è chiaro che il CUS ha svolto nel dopoguerra veneziano un ruolo fondamentale. Io credo che vada dato atto a chi mi ha preceduto, perché io sono arrivato appunto all'inizio degli anni 70 con un periodo nel consiglio direttivo e come vicepresidente e poi per un decennio appunto di presidente. Io credo che dobbiamo fare veramente un encomio ai presidenti fondatori, ai presidenti dei primi 30 anni. Io non li ho conosciuti tutti, ma alcuni
come Lino Cazzavillan, Lepsky, che era tra l'altro un grandissimo mezzofondista, vedo qui in sala Giorgi Isotti, vedo Sergio Zorzi. Ecco, queste persone, credo in anni molto difficili, hanno saputo inserire l'attività sportiva universitaria all'interno del mondo universitario in un panorama che, come è stato detto, non era particolarmente favorevole, non solo per i motivi che sono stati detti a livello, ma anche proprio dal punto di vista culturale, perché purtroppo lo sport italiano ereditava una interpretazione che nel periodo fascista era stata data, molto ideologica, per cui è innegabile che a livello mediatico, a livello di opinione pubblica, nel dopoguerra lo sport era visto con diffidenza e, come molte cose, per fortuna ha saputo imporsi con la bontà e con la forza dei valori che portava, che vanno oltre, ovviamente sono andati oltre le ritrosie peraltro in parte comprensibili. E quindi questi presidenti sono riusciti a rafforzare questo germoglio in un contesto normativo peraltro molto meno organico e solido di quello che abbiamo trovato poi noi e che oggi c'era. Io ricordo da atleta, prima di diventare presidente, che anche all'interno dell'università la nostra attività non era sempre compresa e soprattutto sono stati gli anni in cui si è passati dall'attività del prettamente universitaria, dopo lauristica quasi, dei campionati universitari della neve, delle gite sulla neve, ma a interpretare un ruolo fattivo all'interno dell'università e fuori dall'università. E che cosa hanno fatto questi encomiabili presidenti, dirigenti del CUS dei primi 30 anni? Hanno interpretato un ruolo negli sport che non erano qui a Venezia praticati. Ovviamente mettersi a fare ancora calcio e pallacanestro in quegli anni non era assolutamente necessario. Quindi con lungimiranza hanno saputo iniziare un'attività come l'atletica, la regina degli sport che mancava a Venezia, grazie all'aiuto di alcuni privati che si sono impegnati anche economicamente. È proseguita un'importante attività nel rugby che stava esplodendo a livello veneto e a livello nazionale, e poi appunto qui arriviamo un po' al periodo che anch'io ho potuto interpretare. Abbiamo individuato e saputo vedere la nascita di altre discipline, di altre esigenze che vi erano all'interno dell'università, ma anche nella città e nel territorio della nostra provincia, della nostra regione. Quindi è nata la pallavolo e poi subito dopo altre discipline. Quindi io credo che questi gli anni che anch'io ho vissuto da presidente siano stati anni in cui il CUS ha tramutato la propria funzione, grazie, ripeto, all'aiuto di tantissimi dirigenti. Non possono citare Zandinella per quanto riguarda l'atletica, piuttosto che Vittorio Pepe per quanto riguarda il rugby, ma molti altri, e devo dire ha saputo uscire dalle dimensioni strettamente universitarie e svolgere il ruolo sociale necessario in quegli anni e diventare una presenza insostituibile sulla quale poi sono state costruite moltissime cose. Tra le cose che sono state fatte anche durante la mia presidenza, grazie al valore di tantissimi amici, poi ovviamente diventati a loro volta presidenti del CUS dopo di me, e fra poco parlerà Vianello Moro, ma poi appunto molti altri, noi abbiamo pensato che era fondamentale realizzare delle grandi manifestazioni nella città e anche coinvolgendo livelli agonistici e spettacolari superiori a quelli dei praticanti del CUS strettamente inteso, oltre che ben figurare nelle manifestazioni ufficiali, universitarie e delle federazioni. E quindi è stata l'epoca in cui abbiamo inventato grandissime manifestazioni di atletica. Devo dire che io in particolare ero molto orgoglioso di essere riuscito a convincere l'amministrazione comunale di rifare la pista di atletica, peraltro finanziata in grandissima parte dalla federazione con Primo Nebbiolo, che ha voluto quella pista, che è stata vergognosamente poi abolita inutilmente, perché poi il Calcio Venezia dopo poco si è trasferito a Mestre a giocare. Quindi sono stati gli anni dei meeting di atletica, gli anni che poi hanno portato ai campionati universitari dell'82, ma sono stati anche gli anni dei mondiali di pallavolo del 78. Ecco, il CUS c'era, è stato lui il protagonista di questa fase,
credo una fase decisiva per la sua crescita, ma anche per lo sport nella nostra città e posso dire in generale per il valore sociale della nostra città, per la crescita sociale all'interno della città. In quel periodo abbiamo molto lavorato con le istituzioni, piano piano il CUS è stato accettato. Io ricordo quando con Maurizio Duse siamo andati abusivamente a fotografare dall'alto l'area di Calle dei Guardiani, avevo dovuto far finta di essere degli operai che dovevano andare a fare una indagine nella casa di fronte di Calle dei Guardiani, rischiando oggi probabilmente anche denunce. Siamo saliti nell'altana di fronte, che c'è ancora, e se ci passate la vedete, e abbiamo abusivamente fatto delle foto, perché poi siamo andati dal rettore d'allora, dal sindaco di allora, a dire quell'area deve diventare come poi è diventata per merito di altri. Io ho solo gettato il seme. Chiudo con gli ultimi 30 secondi dicendo che simbolico è anche il marchio, il logo del CUS Venezia. Ecco, quando io ho cominciato era la vecchia Moeca, quando io ho finito era il leone che ancora oggi rappresenta il CUS. Ecco, quella trasformazione graficamente già molto evidente è solo un piccolo modo per interpretare, per capire quanto è cambiato il CUS in quei primi 40 anni, e dando il là poi col merito di chi mi ha succeduto di diventare la grandissima cosa che è adesso. Io credo che non a me, ma ai presidenti che ho citato prima vado fatto un applauso, non tanto a me, ma vi prego veramente Levski, Zotti, Zorzi, Desa e tanti altri. Grazie a voi. Inviterei Piero a rimanere sul palco. Piero Rosasalva è richiesto ancora sul palco. E intanto invito anche a salire i due vicepresidenti, Ivano Sambo e Margherita De Cal, per passare alla prossima premiazione, perché come sono stati appena citati, citiamo i presidenti dei primi anni, quindi invitiamo qui Lino Cazzavillan, Giorgio Isotti e Sergio Zorzi. Prego. Sergio Zorzi è con noi, gliela portiamo noi. La premiazione per Giorgio Isotti Ci scambiamo noi. No, non ce la dai, no. Non ce la scambiamo che noi. E invitiamo ancora a rimanere un attimo qua Giorgio Isotti, perché adesso abbiamo ancora un'altra premiazione. E chiamiamo sul palco alcuni dei campioni nazionali universitari. Il CUS Venezia fino al 1980 ha vinto 37 titoli italiani universitari. Sul palco quindi Flavio Asta, Ezio Lessana e Giorgio Cedolini, sperando che in platea. E l'incredibile tiro a due mani. Facciamo la foto tutti quanti, grazie. Sì, no, ci deve esserci anche tu. Un attimo di qua, signori, grazie, se ci guardate. Massimo. Nuovi e vecchi? Sì, nuovi e vecchi. Massimo. Okay. Un attimo qua, ecco qua, tutti qua così. Grazie mille. Grazie. Abbiamo iniziato raccontando di questa staffetta oratoria e quindi adesso proseguiamo parlando proprio di atletica leggera, perché l'atletica leggera che nel 1951 è la prima sezione del CUS Venezia che si affiglia all'omonima federazione. Quindi chiamo qua Maurizio Duse, atleta prima, tecnico e dirigente, a raccontarci della nascita e dello sviluppo della sezione.
Allora, cosa devo dire? Io sono... giusto, la statura. Sono emozionatissimo di essere qui. Prima per questo evento dei 70 anni del CUS e poi perché in quest'aula io ho frequentato tante lezioni col professor Scarpa, col professor Aimonino, con la professoressa Egle Trincanato e qualche altro. Racconto dell'atletica leggera. L'atletica leggera al CUS nasce nel 1951 con la prima affiliazione alla FIDA. La FIDA è la Federazione di Atletica Leggera. Le cronache narrano però che l'atletica esisteva già, gli studenti universitari partecipavano ai giochi sportivi, si chiamavano a quel tempo giochi sportivi universitari, poi diventeranno campionati nazionali universitari, i CNU. L'atletica nasce e cresce grazie soprattutto all'infinita passione e dedizione di Attilio Zandinella. Qua abbiamo la figlia, la Franca. Il professore, per il quale nutro un grande affetto e grande riconoscenza, è stato colui che ha trasmesso a me e a tanti altri la sua grande passione per questa disciplina e che nel corso della sua carriera tanto ha fatto per far approdare alla maglia azzurra ben 23 atleti. Ma quello che è sorprendente è che Zandinella spaziava con grande versatilità dalla velocità al mezzo fondo, dagli ostacoli, ai salti, ai lanci. Era anche un grande organizzatore. Ricordo che col mio papà, ha organizzato parecchie gare nazionali e internazionali a Sant'Elena. Ricordo poi il 60, Roma 60, le Olimpiadi, le prime trasmesse alla televisione, quello splendido volo di Livio Berruti nei 200 metri e quell'immagine di quel corridore scalzo che conclude la maratona in un tempo eccezionale per i ripetenti a Bebe Bicchila. Anche io nel 61 sono nella squadra del CUS, dopo la partecipazione, come immagino tutti a quel tempo, ai campionati studenteschi. Partecipo alla corsa campestre e ai 1000 metri. A quel tempo si correva sulle piste di terra rossa. Sant'Elena era una pista in terra rossa in tennisolite. Era 4 corsie perché giustamente, come ricordava prima Piero Rosasalva, il calcio ci aveva portato via le prime 2 corsie, quindi per fare i 400 metri non partivamo alla corda in prima corsia come si fa adesso, ma partivamo un po' più avanti. Presidente era Roberto Lepsi e tesoriere era ancora citato Sergio Zorzi. Erano i tempi in cui il Venezia del calcio militava in Serie A e Serie B, poi con alterne fortune, e i giocatori si chiamavano Tesconi, Raffin, Bubacco. Erano i tempi di grande fermento sportivo con la Reyer che giocava alla Misericordia della massima serie in cui era allenatore Giulio Geroni. In quella palestra si entrava quasi in punta di piedi per rispetto di quella magnifica aula con quegli affreschi che incutevano quasi timore. Un aneddoto vorrei citare, e raccontavo prima Franca, che il secondo campo di allenamento dell'atletica era il vaporetto dell'Acne, si chiamava a quel tempo, ora CTU, dove il professore di ritorno dall'allenamento teneva le sue lezioni teorico-pratiche, dove eseguiva degli esercizi in mezzo agli esterefatti bagnanti che tornavano dalla spiaggia del Lido,
con gli esercizi sugli ostacoli, del salto con l'asta, era uno spettacolo vederlo. E poi ci faceva i programmi di allenamento sui biglietti acquistati per il tragitto. Piero a cena e si ricorda bene. Primi atleti che io ricordo: Adam Mondin, Enrico Crescenti, Cesare Pettinelli, e crescono anche altri atleti, solo per citarne alcuni, perché tutti sarebbe impossibile farlo. Ricordo un Raffaello Palmarin, un Giampaolo Orlando, un Ruggero Patruzzo milanese, un Flavio Cucco, Andrea Baldan, Paolo Ninaldo, Dino Rossi, Piero Rosa Salva, Nicoletta Marella, Franco Stivanello, Gianni Zanardo, Giorgio Zanutto. Ne ho dimenticato certamente qualcuno, ma molti di questi hanno fatto parte anche di nazionali assolute e giovanili. Sono diventati però anche poi nella vita insegnanti a loro volta, allenatori, maestri dello sport, ma anche professionisti e politici che hanno contribuito a far conoscere la nostra atletica. Si gareggiava con uno spirito di campanilismo arrivato alle stelle a quel tempo con l'atletica Coin, maestre come il calcio Venezia con la Mestrina e così via. All'inizio degli anni 70, sotto la spinta di un instancabile Piero Rosa Salva, entro in consiglio direttivo con il carico di capo sezione atletica. Sono anni difficili, campo sempre meno agibile, ma continua l'attività stringendo i denti. Si organizzano al Penso molte gare giovanili e in pineta le campestri. Sono il trofeo Chiara Spini e la Coppa Faganelli. Dopo un iter scusate, ma se mi date da bere un bicchiere d'acqua. No, non c'è, va bene. Dopo un iter soffertissimo, un riscatto, il Penso degli anni 80-90 viene ristrutturato e la vecchia pista sostituita da un materiale sintetico, mi sembra si chiamasse il Rubtan, rendendo finalmente l'impianto degno di questo nome. Inizia una stagione nella quale si susseguono meeting nazionali e internazionali, durante i quali corrono, lanciano e saltano anche nel 1982 le nazionali di Italia, Giappone e Canada. Caricano l'anello e le pedane del Penso campioni del calibro di Pietro Mennea, Stilo Ovet, Mariano Scartezzini, Gabriella Dorio, Sara Simeoni, Maurizio da Milano, Alan West. Poi una caduta verticale. L'impianto del Penso diventa ostaggio del calcio, purtroppo. La magica pista di atletica scompare per lasciare il posto a quelle squallide tribune in tubi innocenti, scempio, io dico scempio paragonabile all'impatto delle grandi navi che transitano in bacino. L'atletica si rifugia nella piccola pista del collegio Morosini, ma anche questa diventa scuola militare e non possiamo più entrarvi. Caparbiamente l'atletica non demorde e nonostante la difficoltà continua la sua attività nella piscina dell'impianto di Cali e di Guardiani con le squadre giovanili. Tony Scarpa oggi ne è il suo animatore. Grazie. Cosa? Ogni sezione è stata invitata anche a portare un testimonial su questo palco. Per l'atletica leggera abbiamo l'onore di poter avere con noi Gabriella Dorio, vicentina, campionessa olimpica nei 1500 metri a Los Angeles nel 1984, sebbene ho letto detiene ancora i record italiani sugli 800 metri, però ancora sui 1000 metri e anche sul miglio, e quindi le chiederei innanzitutto qual è stato il suo rapporto con lo sport universitario. Tra le altre cose lei ha vinto 3 Universiadi, Bucarest, Edmonton e una terza che in questo momento mi sfugge. Prego.
Beh sì, ho vinto 3 Universiadi, una in casa delle rumene, quindi è stata quella più gradita, perché ho battuto le rumene e ovviamente Primo Nebbiolo voleva premiarmi con la solita melinte arrabbiata nera. A Edmonton, quando Menea ha fatto il record del mondo, a Città del Messico. Ah, ecco, allora, Città del Messico, Edmonton, è saltata fuori. È saltata fuori. E quindi io sì, ho fatto gareggiato per l'università, perché sono gare bellissime e allora non c'erano tante gare importanti da fare, perché c'erano le Olimpiadi, gli europei e basta, e ogni 4 anni. Adesso ce n'è 3-4 ogni anno, perché Olimpiadi piuttosto che europei, piuttosto che i Giochi del Mediterraneo, cioè abbiamo talmente tante manifestazioni adesso anche a livello giovanile che sono anche un po' troppe, però riusciamo a organizzarci bene e io, seguendo anche l'Under 20 come capitano delle squadre giovanili, mi rendo conto che i ragazzi che fanno sport, che fanno atletica, per quanto mi riguarda, sono più bravi perché sono più educati, imparano le regole, sono bravi a scuola, è una cosa che noi ci teniamo tantissimo ed è una delle prime cose che diciamo ai ragazzi: prima la scuola e poi tutto il resto. Però ci accorgiamo che la passione verso lo sport porta poi a avere anche la passione per la vita e quindi ragazzi, muoviamoci. Prego. Adesso la premieremo, però volevamo anche sapere, lei che ha frequentato i palcoscenici sportivi di tutto il mondo, dell'ambiente universitario sportivo, cosa ricorda? Beh, ho bei ricordi, perché è comunque fa parte della nostra attività di scuola di vita. L'università per me è stata importante e gareggiare per l'università era comunque indossare la maglia della propria scuola, era una cosa che ci faceva prestigio, e quindi poi difendere i colori prima dell'università e poi dell'Italia nel mondo, certamente questo ci faceva un grandissimo piacere e per noi un grande orgoglio. E come è incrociato la strada del CUS Venezia? Il CUS Venezia, ho gareggiato tante volte qua. Io ho una foto che non sono riuscita a trovare e volevo farvela vedere, perché Venezia era famosa per il vento. Quando si gareggiava a Venezia o vento e acqua c'era sempre, io non so perché, sembrava c'era l'appuntamento, e ho una foto sul rettilineo d'arrivo che sto facendo la volata e ho i capelli in avanti. O io ero lenta o il vento era tanto forte. Grazie. E allora adesso inviterei il magnifico rettore Michele Bugliesi a Re Gabriella Dorio. Prego. Eccoci qua, un attimo di qua. Eccoci. Gabriella. E vorrei augurare un buon Natale a tutti. Grazie e ancora complimenti. E allora, proseguiamo sempre con le premiazioni e citiamo adesso Eleonora Bandi, che ha partecipato alle Universiadi 2019 a Napoli. Viene premiata ancora dal rettore Bugliesi e da Gabriella Dorio, che richiamiamo evidentemente qua sul palco. Prego. Insieme a Eleonora Bandi aspettiamo sul palco anche Rachele Borga, sempre atletica leggera. Rachele Borga è stata indicata dalla federazione come testimonial universitaria.
Abbiamo in platea poi altre personalità del mondo dell'atletica leggera. Innanzitutto allora inviterei qua Stefano Munarin in rappresentanza dello IUAV per le premiazioni, e chiamiamo sul palco Raffaello Lello Palmarin, atleta ed allenatore del CUS negli anni 50 e 60, e chiamiamo anche Francesco Uguagliati, attuale presidente del CUS Padova, commissario tecnico della nazionale dal 2009 al 2012. Prego. E poi adesso iniziamo il primo di due momenti successivi particolarmente significativi, perché sul palco chiamiamo anche Franca Dinella, che è la figlia del fondatore della sezione di atletica leggera. Prego. Questa è una maglia. Grazie. In pochi minuti abbiamo percorso la storia di decenni dell'atletica leggera a Venezia. Dicevo prima, abbiamo vissuto un primo momento di due significative cerimonie che adesso andiamo a celebrare. La seconda è la consegna del premio Sport e Cultura, per cui inviterei ancora qua il presidente del CUS Venezia, Massimo Zanotto, e invitiamo sul palco Francesca Rosa e il caporedattore del Gazzettino, Tiziano Graziottin. Il premio Sport e Cultura è un premio che abbiamo iniziato a dare 4 anni fa per cercare di premiare chi si è impegnato non solo nello sport ma soprattutto nella promozione dei valori dello sport. Il primo anno è stato scelto di darlo a Marco Balic perché nello sport, con le magnifiche inaugurazioni dei Giochi Olimpici che ha prodotto, lui è veneziano, ha portato proprio il valore universale dello sport. L'anno successivo è stata premiata Margherita De Cal per il suo impegno, campionessa mondiale a New York nell'81, 82, 80, scusate, sono arrivato, e un impegno continuo nella scuola, con i bambini, nella pratica del judo. L'anno scorso a Giulio Dario Ghezzo, allenatore di volley, fotografo premiato in concorsi internazionali, poeta ugualmente premiato in vari concorsi in Italia e all'estero. Quest'anno abbiamo voluto darlo a un amico dello sport che purtroppo è mancato poco tempo fa, Luca Miani, per il suo impegno, per la sua passione in un percorso professionale di 35 anni in cui ha accompagnato metà della vita del CUS. Buonasera a tutti, innanzitutto posso solo esprimere il mio grazie al CUS che si è ricordato di Luca. Francesca non è qui perché evidentemente non se l'è sentita, è ancora molto evidentemente doloroso il ricordo. Io voglio approfittare di questa occasione per un brevissimo
ritratto professionale di Luca. Una redazione è un ambiente molto complesso e lo sport nell'ambito di una redazione, vorrei dire, lo è quasi anche di più, perché il collega che gestisce lo sport gestisce centinaia di società sportive. Pensate solo qui in provincia di Venezia che patrimonio abbiamo, vari sport, e Luca sapeva gestire molto bene. Lui era una macchina che gestiva bene questa macchina, scusatemi il gioco di parole, ma anche perché sapete che poi giustamente è stato, ad esempio, ho sentito qualche passaggio dell'atletica verso il calcio, c'è una rivalità giustamente tra sport, calcio sempre troppo, anche a mio avviso, sopravvalutato nelle croniche sportive, ma anche tra società, e quindi Luca riusciva a gestire bene questa situazione. Ma soprattutto Luca aveva capito che il ruolo del giornalista, soprattutto in un giornale locale, non poteva essere solo quello di stare in redazione a scrivere, a commentare, ma era anche relazionarsi col territorio. Lui era amico, io credo, di tutti i dirigenti, di tutti gli atleti, non c'era nessuno che non lo conoscesse, e questo è un merito che gli attribuisco come suo capo e suo amico. Per me è un grande dolore, lui aveva la scrivania a 2 metri dalla mia, arrivava e mi diceva ciao capo, 5 minuti parlavamo sempre, una persona che aveva un sacco di aneddoti del mondo dello sport, proprio perché aveva conosciuto 35 anni di attività sportiva. E quindi, tornando e chiudo, dico che questa sua capacità di relazionarsi col territorio viene anche sintetizzata da questo riconoscimento, di cui ringrazio il CUS Venezia e Massimo Zanotto personalmente, perché è la testimonianza di quanto lui fosse vicino al territorio, e quindi veramente grazie per questo vostro ricordo e riconoscimento. La seconda sezione agonistica del CUS Venezia nasce nel 1969 ed è la pallavolo. A raccontarcela è Gianfranco Gramola, ex consigliere, ex pallavolista. Ahimè, gli anni passano per tutti. Prego. Scusate, non vedevo Daniela da decine di anni. Allora, grazie, e intanto grazie dell'invito e anche un po' della responsabilità di raccontare l'inizio di questa sezione, che per il CUS penso sia una delle sezioni più vivaci e che ha avuto anche dei momenti agonistici anche di altissimo livello. Io devo dire che al liceo avevo un professore speciale che era Tonino Zorzi, l'allenatore della Reyer, pensate, un allenatore di basket che faceva ancora il professore. E un giorno mi disse: guarda, siccome vedo che hai delle caratteristiche che possono andare, vatti a fare questo torneetto all'aperto in un campo di asfalto parrocchiale. Credo fosse il 72 o giù di lì, e il dirigente del DLF, che era dopolavoro ferroviario, allora in Serie B, allenato tra l'altro da un olimpionico che era Fangareggi, mi chiede di andare a giocare con loro e mi dice: guarda che tra un po' ci saranno delle novità che riguardano tutta la società. Beh, quella novità era la novità che dopo mi ha accompagnato per tutta la carriera sportiva, ed era l'avvento del CUS Venezia nell'ambito della pallavolo di alto livello. Questo io penso che anche Piero, che prima parlava del CUS, Piero se lo ricorda benissimo, perché è stato un passaggio importantissimo. Da lì sono cominciate delle stagioni agonistiche importanti, sia nel maschile che nel femminile, in cui le squadre militavano in Serie B e in Serie C. Abbiamo avuto atleti incredibili che hanno calcato i parquet un po' di mezza Italia, e nello stesso periodo abbiamo avuto anche una partecipazione costante alle finali nazionali dei campionati nazionali universitari, nei quali ci siamo sempre effettivamente ben comportati. Ma una cosa che ricordo con moltissimo piacere, veramente, in quegli anni,
è l'ambito sociale della pallavolo. Noi eravamo un gruppo animato da un sacco di passione, ovviamente, ma eravamo sempre costantemente coinvolti da questa famiglia che è il CUS Venezia, nell'ambito anche di attività collaterali. Pensiamo a tutto quello che era, per esempio, il coinvolgimento durante i campionati mondiali del 78, tutti eravamo coinvolti, c'era chi portava in giro le squadre, chi portava i campioni dell'antidoping all'aeroporto di notte, insomma ne abbiamo fatte di tutti i colori. E questa attività della pallavolo poi trovava un riscontro anche nell'aggregazione sociale. Mi ha fatto molto piacere sentire l'assessore che abbia menzionato il torneo di San Giacomo dell'Orio. Io ero uno dei primi che lo ha fatto assieme a tanti altri matti. Sui Masegni si giocava in mezzo alla gente con le signore che tappavano gli scuri per non farsi arrivare i palloni sulle vetrate. Ecco, io credo che la sezione pallavolo, al di là di quelli che sono poi i contributi agonistici, i grandi atleti che hanno percorso la sezione pallavolo in lungo e in largo, sia anche questo, sia l'aggregazione, la capacità di stare insieme, e che è quello che io vedo oggi in Calle dei Guardiani quando vado a portare mia figlia che gioca a pallavolo e incontro Massimo, incontro tanti amici e incontro quella passione e quei valori che per me sono stati importanti e che mi hanno portato avanti e che mi sono portato dietro per tutta la vita. Grazie Massimo, e spero che nel futuro ci sia ancora un sacco di attività e di successi pieni di quella che per me rimane comunque una parte di me e della mia famiglia. Chiederei a Vito Vittorio di consegnare a Gianfranco Gramola la maglietta per la cerimonia odierna, per i 70 anni del CUS. E adesso chiamo sul palco Stefano Minucci, sempre per la sezione pallavolo, responsabile di sezione, e il presidente regionale della FIPAV, la Federazione Italiana Pallavolo, Roberto Maso. Prego. A loro il compito di premiare due glorie locali della nostra pallavolo, Dario Ghezzo, ex atleta e tecnico, e Stefano Pranovi, ex atleta dei campionati nazionali universitari. Prego. Bravo Dario! E chiamiamo sul palco anche Massimo Darè, l'abbiamo aspettato finora perché è stato anche presidente del CUS Venezia dal 2011 al 2015 ed è attualmente il presidente dell'Ordine dei Commercialisti. E questa è la storia in pillole della sezione pallavolo. Avrete notato come nelle parole di alcuni ci sia un groppo in gola, perché stare al CUS Venezia è anche un luogo di relazioni che permangono per tutta la vita. Adesso però passiamo ad un ricordo, che è quello di una sezione che attualmente non c'è più, ma che è stata importante per la storia del CUS, e della sezione del rugby. Dovrebbero esserci presenti in sala Carlo Masotti e Sanse Alessandro Maniscalco. Se ci sono, si palesino. Arrivano? Eccoli qua.
Prego. A voi comunque 2 minuti per raccontarci un po', a tanti anni di distanza, la vostra sezione. Ci raccontate qualcosa? Prego, il microfono per 2 minuti è vostro. Siete i prossimi staffettisti. Diciamo che il rugby è uno sport meraviglioso, è una filosofia di vita, perché è molto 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 speciale. Abbiamo giocato tanti anni, io sono stato dentro 27 anni, ho fatto 12 anni di giocatore, due campionati di Serie A e Serie 10 di B, e poi ho fatto l'allenatore, sono ancora affiliato alla federazione rugby perché ci tengo moltissimo, anche se non lo faccio più da tantissimi anni. Carlo, ci stiamo sempre... Prego. Allora... Racconto un aneddoto. Allora, Carlo racconterà l'aneddoto che è importante. Un annetto, racconto un annetto. Allora, campionati universitari di Cacciania. Partiamo con l'aereo militare. A un certo momento sopra Catania, era quello dei paracadutisti, ci dicono tutti: preparate i paracaduti. C'era il carrello dell'aereo che non scendeva e avremmo dovuto o atterrare di pancia o lanciarci. Panico, eccetera. A un certo momento è andata bene, siamo scesi, il carrello è arrivato e siamo scesi. Con noi c'era un presidente di CUS, uno dei più bei presidenti di CUS, un amico, Roberto Lepsky, che è stato veramente un gran presidente. Non aveva mai giocato a rugby, aveva fatto l'atletica con Rose Salva, con i ragazzi, eccetera. A un certo momento ci mancavano dei giocatori, gli avevamo messo una maglietta e ha giocato il campionato. Va bene. E quell'anno noi siamo arrivati secondi, abbiamo perso la finale a Catania giocando da leoni, infatti eravamo i leoni. Il ritorno, dovevamo ritornare in aereo. Cosa è successo? Abbiamo passato una notte a estrarre chi andava in aereo e chi andava in treno. A un certo momento io sono stato fra i fortunati che non ho estratto il cartellino e sono andato in aereo. C'è arrivato l'aereo del Presidente della Repubblica, siamo tornati a Venezia con l'aereo del Presidente della Repubblica, gli altri sono andati in treno, hanno messo 30 ore e noi siamo arrivati con l'aereo del Presidente della Repubblica e tutto addobbato con la carta igienica dei bagni. Questo era lo spirito del rugby, lo spirito del calcio. Faccio la chiosa, io ho giocato fino a 38 anni, a un certo momento ho smesso perché durante la partita l'allenatore della squadra avversaria diceva ai suoi: attenti a quello vecchio qua barba peoco, che se vecchio ma bravo, però ho messo il vecchio. Voi nel più semplice spirito rugbyistico avete già ritirato le magliette con semplicità. E allora adesso diamo la parola a quello che credo sia un recordman, Franco Vianello Moro, presidente dal 1980 al 2000, a lui il compito, al 2011, chiedo scusa, a lui il compito di raccontare la crescita del CUS e il ruolo in città. Buonasera a tutti. Devo battere il record perché una frazione di 30 anni in 5 minuti, perché ho 5 minuti a disposizione, la vedo un po' dura, però ci proviamo. Vabbè, innanzitutto io ho giocato con quei due signori che sono saliti sul palco prima e con qualcuno di loro poi ho fatto il dirigente anche della sezione rugby, che è stato il mio viatico per entrare al CUS. Ho fatto il consigliere insieme a Piero, insieme poi a Paolo Iusca, che è stato l'interregno tra la presidenza di Piero e poi la mia.
presidenza che è durata 30 anni, ma non perché mi fosse attaccato alla seggiola, ma perché è cambiato lo spirito dell'organizzazione sportiva in generale e quello universitario in particolare. È stata un'avventura che io ho avuto l'onore di gestire, perché ovviamente il CUS aveva già assunto quella dimensione che Piero prima ha descritto molto bene, di essere diventata una società assolutamente di riferimento e di prestigio, non solo in città ma in ambito più ampio. È stato anche un piacere, ovviamente, è un piacere di chi questa missione, scusate, non è un lavoro, appunto, questa missione la fa in uno spirito del tutto volontaristico, e questo credo che sia un aspetto che vada sempre sottolineato, nel senso che tutti i dirigenti di qualsiasi livello, dalla presidenza al consiglio ai dirigenti di sezione, lo fanno in maniera del tutto volontaria, ed è grazie a loro che questa realtà, che si chiama CUS Venezia, ma come altri CUS, è ancora in piedi e dimostra la sua capacità di saper raccogliere lo spirito di tanta gente che viene a fare lo sport con noi. È stato anche un onere, e anche questo non va taciuto, perché la dimensione della responsabilità, pur a maggior ragione facendola in maniera volontaria, è una dimensione assolutamente prevalente, perché quando un CUS come il CUS Venezia cresce come è cresciuto, come siamo stati capaci di farlo crescere in tutti questi anni, ha voluto dire assumersi anche delle grosse responsabilità nei confronti delle persone che sono venute a lavorare, in questo caso da dipendenti con noi, ma è stato anche necessario assumersi delle responsabilità nei confronti della città. Piero ricordava molto bene prima il ruolo sociale del CUS Venezia, ma è stata una scelta che io chiamo, senza nessun infingimento, una scelta politica, per la politica dello sport. Nel senso che cambiare orientamento, passare dallo sport strettamente, esclusivamente agonistico, a uno sport di massa, a uno sport come servizio sociale, ha comportato alcune scelte anche dolorose. Dolorose come chiudere la sezione di rugby, 1978, in pieno campionato mondiale di volley, io e Piero, io e lui, che è lì che fa sì con la testa, in una affollatissima e guerreggiata assemblea di atleti del rugby, siamo andati a dire: ragazzi, non possiamo più portarvi avanti, non abbiamo più le risorse, non abbiamo più la forza per portare avanti il rugby. Io ero un rugbyista, io ho fatto il dirigente del rugby, io ho portato il rugby a giocare a Sant'Elena. Alcune immagini che avete visto scorrere lì, rappresentavano quell'anno in cui il campionato di Serie B l'abbiamo giocato a Sant'Elena, sconfiggendo la resistenza calcistica da una parte, ma non solo. Quindi sono state scelte dolorose, come anche orientarci appunto ad andare verso lo sport diffuso, come assumerci delle responsabilità nell'andare ad aprire dei confronti serrati con l'amministrazione comunale. Ricordo Massimo, devo dire la verità, in questo mi è stato di grande aiuto, perché mi ha fatto ricordare che nel 1988 noi abbiamo, tra le tante cose che facevamo, avevamo varato un convegno cittadino con un'analisi assolutamente precisa e puntuale, fatta in collaborazione con i docenti di UAV quegli anni, sulla situazione degli impianti sportivi nel comune di Venezia. Quella relazione, pur avendo più di 30 anni, ha ancora una sua validità di fondo, e se qualcuno avesse voglia di scorrerla troverà ancora degli spunti interessanti. Però uno degli aspetti più significativi e più importanti è stato l'impegno che ci abbiamo messo per far maturare quel seme che Piero aveva buttato in terra e che aveva già cominciato ad annaffiare. Però evidentemente non bastava, bisognava cominciare a dissodare la terra, a far crescere questa piantina che erano gli impianti sportivi. Gli impianti sportivi di Calle dei Guardiani. Piero ricordava prima di una fotografia fatta dall'alto di un'altana che faceva vedere l'area abbandonata. Era un'area davvero abbandonata, e negli anni in cui abbiamo fatto i primi sopralluoghi, io ho una memoria molto
particolare, è un ricordo che mi è rimasto perché lo trovo assolutamente curioso. C'erano dei capannoni che erano, diciamo, dismessi fondamentalmente. In uno di questi capannoni era contenuto, per i più vecchi sarà sicuramente un ricordo vero, per i più giovani si domanderanno come mai, dentro quel capannone era contenuto il tabellone della tombola di Piazza San Marco, perché una volta in questa città, in Piazza San Marco, si giocava la tombola pubblicamente e il tabellone era dentro quei capannoni prima che andassero giù per i lavori e perché cominciasse la costruzione degli impianti sportivi. Alcune tappe, e vado velocissimamente a concludere questi 30 anni che sono passati come l'acqua sotto i ponti. Il 3 giugno 1986 noi arriviamo a Calle dei Guardiani. Ci arriviamo con il primo impianto a raso, che ancora adesso, l'impianto polivalente e il campo da tennis, che poi hanno subito dei rifacimenti, ma sostanzialmente erano quelli. E la casettina, che adesso è diventata spogliatoi, ma che originariamente era la palestra di judo. Daniele Meinenti e Franco De Carli, che sono lì seduti in platea, se lo ricorderanno benissimo. La Margherita vedo che appunto dice che è così. E abbiamo cominciato l'attività di judo lì e l'abbiamo fatta crescere, loro l'hanno fatta crescere, facendolo diventare un'attività assolutamente fiorente e assolutamente importante, soprattutto a livello, non soltanto a livello agonistico, ma soprattutto a livello della crescita dei bambini. Margherita ha fatto un lavoro straordinario in quegli anni, in cui ha allevato generazioni di bambini attraverso l'attività del judo, e questo è stato, secondo noi, è stato uno dei grandissimi risultati che abbiamo ottenuto in quegli anni. Nel 1993, quindi 7 anni dopo, ci trasferiamo con la segreteria, andiamo da Capo Tacin e andiamo nella casetta restaurata che l'università ci ha concesso, e i nostri uffici sono ancora lì. Nel 1997 arriva la posa della prima pietra. Piero aveva cominciato a tagliare il fiato al professor Benvenuti, poi io avevo cominciato a tampinare da vicino il professor Castellani, il professor Rispoli, Paolo Costa, e Paolo Costa è stata la persona che ha saputo credere in questa avventura, ci ha creduto fino in fondo, l'ha finanziata con i soldi dell'università, e nel 1997, sempre a giugno, abbiamo posato la prima pietra. Non so se sono scorse delle immagini, ma avrete visto. E nel 2000, anno 2000, cambio del secolo, abbiamo inaugurato la palestra, che a Venezia Centro Storico è la più grande in termini di dimensioni agonistiche palestra coperta, perché è la palestra 40x20, che consente appunto alla pallamano, che ha consentito alla pallamano di svilupparsi e di crescere, quando prima giocava in una situazione un po' più angusta, anche se architettonicamente del tutto rispetto, che era il Palasport dell'Arsenale, oggi Palasport Gianquinto. Quindi, in buona sostanza, gli anni sono stati impegnativi, difficili per molti versi, ma assolutamente pieni di grandissimi risultati, perché se siamo a 3.000, Massimo lo ricordava nella sua produzione iniziale, se siamo arrivati a far muovere 3.000 persone in città, e non solo in città, l'assessore, noi facciamo attività anche in particolare con la pallamano, siamo riusciti a trasmigrare e a fare attività anche a Mestre, in terraferma, e quindi abbiamo cercato di tenere sempre saldate le due parti della città, anche se ovviamente il nostro insediamento è prevalentemente veneziano. E dicevo, se siamo 3.000 è perché questa realtà, questa associazione, questa società sportiva ha rafforzato il suo livello di credibilità, perché le persone ti danno fiducia se tu sei in condizioni di dare a loro quello che loro si aspettano. Noi abbiamo una struttura assolutamente manageriale, devo dire la verità che tutti quelli che hanno seguito, tra virgolette, le nostre orme, dico nostre perché io mi sento
collega e amico, oltre che amico da sempre, da quando avevamo il fiocco della prima elementare con Piero Rosasalva, quelli che ci hanno seguito, Massimo che è qui davanti a me e l'altro Massimo che sta qui alla mia sinistra, hanno portato avanti quell'impianto, quell'impronta e l'hanno persino rafforzato. Quindi un grazie a loro e un grazie a tutti quelli che ci hanno preceduto. Grazie mille. Chiediamo a Franco Vianello Moro di fermarsi ancora qualche attimo e chiamiamo contestualmente sul palco anche i consiglieri Cussini, Dario Bianchini, Federica Copes e Riccardo Enzo. Perché procediamo adesso alla premiazione dei campioni nazionali universitari dal 1980 al 2000. Quindi cito in rapida sequenza Carlo Antiga, Alberto Grandi, ovviamente se ci sono si palesino e ci raggiungano, Bruno Giacomello, Raffaella Memo, Silvia Bocus e Paolo Scopece. Prego. Per tutti una maglietta celebrativa. Allora, stiamo andando rapidamente verso le staffette finali. Ricordiamo che al termine c'è un buffet nel chiostro dell'università e a tutti i presenti sarà consegnata una maglia celebrativa. Adesso lo staffettista sono io perché in un minuto, poco più, devo ricordare i campionati nazionali universitari del 1982, furono i primi organizzati a Venezia e furono un successo di pubblico e di partecipazione. Ma di quell'anno si ricorda soprattutto una partita, la finale di pallacanestro, che il CUS Venezia giocò contro il CUS Trieste in un palasport dell'Arsenale strapieno. Quella squadra era una sorta di dream team. Adesso li citerò e invito però qua sul palco per premiarli Antonietta Baldo per Ca' Foscari, Stefano Munarini per lo IUAV e l'assessore Paolo Romoro. E anche qua cito in rapida sequenza, facevano parte di quella squadra Claudio Albanese, Piero Ceron, Fabrizio Ferrari, Giovanni Grattoni, Amedeo Neorigo, Guido Seno, Alessandro Titti Trevisan, Paolo Pozzoler, l'attuale presidente del Basket Treviso, e il capitano di quella squadra era Stefano Gorghetto. Mancano ancora due persone, Luca Silvestrin e l'allenatore Manuel Costantini. Se li mettete davanti perché questa è storia della pallacanestro veneziana. Certamente, cosa è rimasta di quell'esperienza? Prego. No. Prima la foto, credo. Una foto e poi ritorno.
Facciamo raccontare a Stefano un ricordo. No, mi preme solo, in estrema sintesi, vorrei solo ricordare, per fare un elogio a questa squadra, che mentre si preparavano le squadre delle varie discipline che dovevano partecipare ai campionati, sentivo che tutti ponevano delle condizioni. Se arriviamo in semifinale chiediamo questo, chiediamo quell'altro, eccetera. Questa squadra invece, che obiettivamente era fatta da giocatori, soprattutto da giocatori professionisti, e che quindi potevano rischiare anche degli incidenti gravi, abbiamo messo come condizione solamente il fatto che nell'eventualità di ottenere la vittoria noi ci potessimo tenere solo la divisa di gioco. Okay? Questo per dire che tutti hanno accettato, Giovanni era un nazionale, Luca anche, insomma c'era gente veramente sulla cresta dell'onda, e questo credo che faccia onore a tutta questa squadra che ha giocato un'ottima pallacanestro con lo spirito, secondo me, moralmente adeguato, e quindi va dato loro merito di questo. Grazie ai campioni nazionali del 1982. Forse un po' meno. Il fatto che siano quasi tutti qui, insomma, sta a testimoniare anche il bel ricordo che è rimasto. Dalla pallacanestro alla pallamano. Chiamo sul palco Claudio Morandin, responsabile di sezione, e a raccontarcene la storia è Ferruccio Popo Beghin. Prego. Allora è un onore veramente parlare della sezione pallamano che è sorta alla fine degli anni 70, quando un gruppo di studenti praticamente si è affacciato al CUS dopo un paio d'anni di Reyer a chiedere ospitalità quasi per scherzo, e la cosa invece dopo ha avuto un seguito di 40 anni. Cioè, e tuttora è una sezione in attività e che fa parecchie attività. Vorrei solo ricordare alcuni nomi di persone che hanno contribuito alla storia di questa sezione, e direi da Stefano Varponi a Ruggero Varponi, Andrea Tagliapietra, Luigino e tanti altri che hanno contribuito a portare su questa sezione. Negli anni abbiamo scalato tutte le varie categorie fino ad arrivare alla Serie A, poi diciamo che siamo arrivati ad un passo dalla Serie A1 con la possibilità di restarci anche, però la cosa è sfuggita per pochissimo. Direi che comunque il punto nodale è sempre stato quello di dare il più possibile, di utilizzare il più possibile i nostri giovani e cercare di aiutare in questo modo la nostra sezione. Basta, io vorrei lasciare la parola a Claudio Morandin per illustrare un po' quelle che sono gli obiettivi che abbiamo attualmente. Prima di parlare degli obiettivi io vorrei ricordare le persone che hanno contribuito di più, a parte quelli nominati da Ferruccio, che sono stati quelli che hanno portato alla formazione della sezione. Vorrei ricordare i dirigenti e gli allenatori che negli anni hanno contribuito allo sviluppo della pallamano, perché sono convinto che in una sezione
l'andamento di una sezione agonistica e anche sportiva di qualsiasi tipo sia dato dall'organizzazione e dal contributo che possono dare gli allenatori e i dirigenti. Io direi che il Ferruccio Veghin ha contribuito molto a questo ed è stato un po' quello che ha dato un printing a tutta la sezione come allenatore. Come dirigenti, dopo i dirigenti fondatori che abbiamo ricordato prima, io direi che Facco Giuseppe Landreina, Sandro Lazzari, che vedo qua stasera molto volentieri, sono quelli che hanno proseguito l'attività dei dirigenti iniziali. Oggi abbiamo un gruppo di dirigenti abbastanza nuovo e siamo ripartiti negli ultimi 3-4 anni a cercare di ricostruire una sezione che possa ripuntare a un campionato di squadra seniores, e grazie all'attività giovanile dove abbiamo potuto avere dei giovani giocatori che stanno dando dei buoni risultati e stanno crescendo bene. Abbiamo una squadra seniores tutta formata da ragazzi under 17, 19 e 21 che già quest'anno al secondo campionato di seniores stanno lottando alla pari con le prime in classifica. Oggi come oggi siamo al quarto posto in classifica, ma solamente a 3 punti dei primi che hanno una partita in più, per cui questo diciamo che è il nostro obiettivo. L'attività giovanile comunque resta per noi sempre un'attività primaria, perché siamo convinti che ad oggi nella pallamano se non c'è sviluppo dell'attività giovanile purtroppo la pallamano non solo a Venezia o nel Veneto ma è destinata a scomparire, visti gli esegui numeri che ci sono. Per cui cerchiamo di essere tra le società che aiutano la pallamano a dare davvero un futuro. Per la pallamano chiamo sul palco come testimonial Gianni Cenzi, che è il vicepresidente della Federazione Italiana Gioco Handball. Grazie. Allora una domandina. Cosa rappresenta il CUS nel panorama della pallamano nazionale? Intanto buonasera a tutti, sono onorato di essere qui e lo faccio anche a nome del Presidente federale e di tutto il Consiglio che è venuto con me rappresentante, ma ha veramente piacere di far parte di questo momento. Tra l'altro anticipo un attimo la risposta a Fabrizio Stelluto per chiedere a Massimo Zanotto e anche per ringraziarlo e fargli capire che la pallamano c'è, segue, la federazione ringrazia anche a maggior ragione proprio quest'anno che celebra il 50° anniversario e che ha avuto l'onore di un riconoscimento quale un francobollo celebrativo. Volevo consegnarlo a nome della Federazione Pallamano a Massimo. Rispondo a Fabrizio adesso. Il CUS è un mondo molto particolare e dico per noi in questo momento come rappresentanti federali avere a che fare con società così strutturate e così organizzate è senz'altro un beneficio. Io sono qua con molto entusiasmo, ho avuto un periodo anch'io con il CUS perché sono stato ingaggiato come tecnico molti anni fa, ma un breve periodo che ricordo con molto piacere e anche dispiacere perché è durato poco, quindi ho vissuto nella famiglia CUS qualche mese, ma lo ricordo con molto piacere. I CUS rappresentano per le federazioni sportive delle risorse. Sicuramente per le federazioni c'è l'obiettivo agonistico, ma l'agonismo cresce se c'è una situazione piramidale. Le società che sono organizzate, strutturate, che si rivolgono ai territori, che si rivolgono ai bacini giovanili, portano frutti anche alle federazioni. CUS Venezia, ma anche tutti gli altri, quelli che gravitano nella federazione pallamano, hanno questo grande compito sociale, come si diceva prima, ma anche formativo in ambito sportivo. Le federazioni, dico
un termine molto semplice, stravedono per i CUS. Noi siamo molto sensibili a poter collaborare e poter accogliere le varie sezioni che si affiliano verso le federazioni. CUS Venezia, io sono di Padova e seguo l'attività regionale. CUS Venezia è una tappa, tutte le squadre ho allenato per parecchi anni, squadre giovanili del territorio tra Padova e Vicenza. La tappa per venire a Venezia, e qui mi collego a quello che rappresenta questa città, è un ricordo per tutti. Avere la giornata di campionato ogni anno che si arriva a Venezia, specialmente se c'è una stagione che permette, vuol dire portare anche le famiglie e fare una bella gita per una città che è sicuramente unica al mondo. Quindi anche per chi vive con passione, chi fa l'attività giovanile, venire a giocare a Venezia non è solo la gara, ma è anche scoprire ogni volta una città e viverla in questo momento che è sia sportivo che comunque di divertimento e di cultura per vedere una città come Venezia. Grazie. A voi ancora auguri per i vostri spettacoli. Grazie al vicepresidente della Federazione Italiana Gioco Handball e chiamiamo adesso per una veloce premiazione sul palco, li cito in rapida sequenza, Andrea e Luigino Tagliapietra, Mario Pezzotto, Sebastiano e Stefano Varponi e Luciano Menegon. Chi c'è si palesi. Perché questa è la storia della pallamano a Venezia. Prego, Luciano Menegon, Mario Pezzotto, Sebastiano Varponi. Credo possiate andare, sì. Ricordo a tutti che poi c'è il buffet, così si pazienta meglio. Allora, last but not least, credo sia anche la sezione più medagliata del CUS. Parliamo adesso del judo. Chiamiamo sul palco Daniele Magnenti, capo della sezione. A lui la responsabilità di raccontarci la storia insieme ad Andrea Faccioli. Prego. Tutti e due già campioni del mondo. Buonasera a tutti. Allora, anche per me è un onore rappresentare qui la sezione del judo CUS Venezia, perché insomma, è una sezione importante che ha avuto veramente tanti risultati e condensare tutto in pochi minuti è veramente molto difficile. Cominciamo. L'affiliazione della sezione risale all'81. La guida tecnica viene rilasciata al maestro Franco De Carli, coadiuvato dall'allenatore allora Daniele Mainenti, che già è stato bronzo al campionato universitario dell'81-82. L'anno successivo entra la maestra De Cal, che è fresca campionessa del mondo nell'80, come è stato prima detto, e che conta comunque anche tantissimi altri risultati, insomma, che lasciamo perdere, in questo momento non è il caso di citare, ci porterebbe via troppo tempo. Ecco, quello che è importante è che Margherita per 35 anni, come prima accennato, ha fatto un'attività importantissima, appunto, seguendo bambini e fanciulli che sono cresciuti proprio sotto le sue ali. Un'altra cosa molto importante è che nell'insegnamento del judo è stata inserita la psicomotricità, che è stata una novità nel campo, coadiuvata anche da Fabio Consoli, che laureato in questa materia ha inserito e per 15 anni ha seguito questa attività, seguendo bambini piccolissimi e facendo un'attività propedeutica alla crescita e ovviamente anche al judo. La prima cintura nera agonista del CUS Venezia è dell'83 ed è di Daniele Zanatta, che poi entrerà nei gruppi sportivi e sarà anche bronzo ai campionati italiani militari. Ovviamente sono susseguite un numero molto alto di cinture nere, cito alcuni perché sono qui, quindi mi sembra anche giusto citarli, come Marco Parma, Francesca Morasco, Emiliano Lorenzato, Alessandro Trevisan,
che quest'ultimo anche nel 93 sarà vicecampione italiano esordienti. E altre cinture nere non agoniste come Roberta Fusaro, Massimo Littura, Roberto Tassà. Nel 2000 io stesso entro a far parte dello staff abbinando l'insegnamento del judo agonista in quel momento amatoriale insieme col maestro ormai Nenti. Diciamo che la nostra attività ha poi portato anche me e Daniele ad affrontare una nuova disciplina che era il katana, il judo, che non esisteva fino all'anno 2002-2003, che poi è entrato, che adesso ha ovviamente campionati italiani, europei, mondiali, e in questa disciplina siamo stati per 10 anni ad altissimo livello, girando l'Europa e anche il mondo, siamo andati perfino a Toronto a fare delle gare, quindi abbiamo avuto delle soddisfazioni grandissime. E diciamo che una delle attività anche del judo è quella di fare degli stage tematici dove abbiamo avuto l'onore di avere in tatami dei maestri di altissimo livello, il maestro Matsumura, il maestro Matsumoto, la professoressa Taigo Nagai del Judo Kodokan, che sono venuti proprio invitati da noi a tenere delle lezioni di altissimo livello. E nel 2011, in occasione del trentennale della sezione, abbiamo avuto l'onore di ospitare uno dei maestri, il più alto in grado al mondo, Toshiro Daigo, 10° dan del Kodokan di Tokyo, che allora 85enne è stato un grandissimo agonista, supervisore ed allenatore nazionale nipponica alle Olimpiadi di Montreal e Los Angeles, e da tutti considerato ovviamente una pietra miliare per questa disciplina. Nel 2008 entra un altro tecnico, la maestra istruttrice Marica Vianello, e le viene assegnato il corso degli agonisti, e da adesso qualche anno, da quando la maestra De Cal non insegna più, anche i bambini dei 12-19 anni. I primi risultati agonistici con lei arrivano con i fratelli Gaiduk, che disputano parecchie finali ai campionati italiani. Vitali conquista la cintura nera agonista nel 2010, il fratello Vadisdad nel 2013. Diciamo che il miglior risultato arriva solo nel 2011 con l'atleta Eugenio Pedron, che nel 73 kg categoria diviene campione italiano esordienti. Diciamo che l'attività prosegue con altri importanti risultati. Cito Leonardo Zavane, 73 kg, medaglia di bronzo ai campionati italiani esordienti, la Maria Todeschini, la Alice Dadagnolo, medaglia di bronzo ai campionati italiani seniores a squadre, e Filippo Baldan, che consegue la cintura nera agonista. Mentre gli agonisti continuano a mettere medaglie e a partecipare a manifestazioni a livello regionale italiano, molti altri judoka invece in silenzio, lavorando sul tatami, conquistano la cintura nera. Possiamo citarne alcuni: Marta Tricoli, Martino Simonetti, Marco Settimo, Alessandra Scola, Teresa Busetto, Davide Tosi, e nel Jiu-Jitsu, che è stato inserito da ormai 15 anni, Massimo Littura, Alessandro Polato, Claudio Raffel, Massimo Trevisan, Marco Caradonna e Massimo Tricoli. Ecco, in sintesi questa è la storia di 30 anni. Grazie ad Andrea Faccioli, il judo ha come testimonial Laura Di Toma, pluricampionessa europea, che invitiamo sul palco. Anche per lei una domanda. Cosa rappresenta il CUS per lei? Sappiamo che fra l'altro nel CUS lei ha trovato una grande amica, che poi invitiamo qua, che è Margherita. Prego.
Intanto ringrazio il CUS di avermi invitato a nome anche della federazione, della FILCAM, Federazione Italiana Lotta, Judo, Lotta, Karate e Arti Marziali, ma devo ringraziarvi, sono onorata di essere qui a nome personale assolutamente, grazie anche appunto, sono in mezzo a degli amici, a degli atleti, ho sentito le vostre appassionate, i vostri racconti, le vostre rappresentazioni, e c'è ancora tantissima passione e tantissima energia che sicuramente vi porterà ancora più avanti e sono orgogliosa di essere qua anche a nome personale, naturalmente. Grazie. Grazie a Laura Di Toma e adesso il responsabile di sezione Daniele Magnenti procederà alla premiazione, alla consegna della maglietta celebrativa a Franco De Carli, che chiamiamo qua sul palco, Margherita De Cal, Marica Vianello e Fabio Consoli. Prego. Premia Vito Vittorio, delegato provinciale dei CONI di Venezia. Prego, Marica Vianello, Margherita, Fabio Consoli e il maestro Franco De Carli. Poi tutti fronte platea per la foto di rito. Foto. Adesso chiediamo a Marica Di Vianello di rimanere sul palco perché abbiamo un'altra premiazione e sarà lei a premiare Leonardo Zavan, medaglia di bronzo ai campionati nazionali nel dicembre di un anno fa, e Alice Dall'Agnola, medaglia di bronzo a squadre, sempre ai campionati nazionali. Prego. Ecco. Stanno arrivando. Alice Dall'Agnola e Leonardo Zavan, prego. Grazie. Bene, ci avviamo verso la conclusione. Nel ricordare che la storia del CUS Venezia è stata attraversata anche da una sezione di basket femminile, ridò comunque la parola adesso al presidente del CUS, Massimo Zanotto. Intanto grazie a tutti per la pazienza. Del resto raccontare tanta vita non è semplice in poco tempo. E io ho ereditato da tante persone la possibilità, l'onore di portare avanti l'attività con un consiglio che ringrazio per il supporto che mi viene dato, per l'attività di capisezione, e vorrei un grande applauso per la segreteria che da sempre è punto fondamentale e focale della nostra attività. Dai tempi dei primi anni di cui abbiamo visto alcune immagini, dall'altro per me una grandissima emozione perché il professor Palmarin è stato mio docente all'ISEF negli anni 80, docente di atletica, ci ha insegnato ad insegnare veramente, però quando facevamo lezione con lui lunedì, il lunedì dopo avevamo ancora male alle gambe, quindi era impegnativo. E quindi come lui anche tante altre persone che hanno portato avanti l'attività. Negli ultimi anni lo sport è cambiato, ci sono sempre maggiori
esigenze, il lavoro che vengono svolte dalle sezioni e ricorderei anche l'attività del tennis che ha sempre accompagnato da quando abbiamo gli impianti in Calle Guardiani la nostra attività. Non è un'attività agonistica ma un'attività molto formativa. Abbiamo cercato di dare dei contenuti anche a livello sociale, per cui la scelta, che era già nata molto tempo fa con la Coppa Faganelli di corsa campestre rivolte alle scuole che si svolge a Sant'Elena, oltre a quello il torneo in campo San Giacomo dell'Orio, che è nato in un periodo in cui nel campo c'era un forte problema dovuto alla tossicodipendenza. L'idea da Piero Rosasalva, Gioia Deste che credo sia in sala ma non vedo, senza occhiali, quindi se c'è lo saluto, e Giulio Dario Ghezzo, è nata questa idea di questo torneo che si mantiene dopo 44 anni e che abbiamo cercato di dare nuovi contenuti. Alla mattina facciamo delle attività per i bambini, l'attività delle varie sezioni gratuitamente, e alla sera da quest'anno abbiamo fatto un momento conviviale invitando la cittadinanza. Quindi questo è un tema attento al sociale. Uno dei problemi dello sport di oggi è economico, non tanto per le società sportive ma in alcuni casi anche per le famiglie, e dobbiamo tenerne conto, per cui cercare di andare incontro alle esigenze aderendo ai vari progetti che di volta in volta vengono proposti dal CONI, dal Comune, da altre amministrazioni per offrire lo sport a prezzi più bassi. Noi proviamo a farlo, questo anche grazie all'attività degli sponsor che sono sempre troppo pochi ma che ringraziamo sempre molto. Altro tema su cui abbiamo cercato di porre attenzione è quello legato all'ambiente e anche ai sistemi di vita. Con Franco, Massimo Presidente, Sergio che seguiva l'impianto, siccome abbiamo un grande spazio scoperto, per il dispiacere di qualcuno l'abbiamo reso smoked free, quindi non si può fumare nemmeno negli spazi all'aperto. Dall'anno scorso abbiamo cercato e cerchiamo di rendere il CUS plastic free. Già nella stagione 18-19 abbiamo dato le borracce, anticipando anche molte altre scelte future. Abbiamo iniziato un'attività che si chiama plogging, che vorremmo fare con maggior continuità, che è quella di allenarsi muovendosi per la città e raccogliendo i rifiuti, per dare un segnale ma anche per sensibilizzare i ragazzi che fanno questa attività. Vengono raccolte, per esempio, queste fatte insieme a Veritas, vengono raccolte una quantità immensa di cicche e di sigarette. Quindi un semplice passaggio, una semplice attenzione di non buttarle perché veramente vanno ovunque. Quindi questi sono alcuni dei temi su cui andiamo avanti. E con grande piacere la collaborazione con le due università, sia con UAV, ringrazio Stefano e tutta l'amministrazione del UAV, e Ca' Foscari, grazie a Antonietta, grazie al Rettore, grazie all'amministrazione, perché c'è una condivisione delle attività, un supporto, una condivisione di intenti che ci ha fatto crescere molto. Negli ultimi 5 anni siamo passati da 1000 studenti universitari che praticavano attività con noi nelle varie discipline a 1500, quindi il 50% di studenti universitari in più. E credo che gli universitari, soprattutto adesso che ci saranno degli alloggi destinati, possano essere anche dei nuovi veneziani, non vanno visti come persone che usano la città, ma come persone che la vivano e si fermano. E l'esempio di alcuni ragazzi che sono anche qui in sala, che hanno vinto la borsa di studio, si sono legati per poi iniziare un percorso di studi, continuano a stare a Venezia anche dopo l'attività. Quindi molte storie che vanno oltre allo sport. E vorrei anche ricordare un'iniziativa che ha fatto la sezione pallavolo. È mancato recentemente Alessandro, il marito di una dirigente, il papà di una ragazza, e quindi la sezione pallavolo ha fatto una raccolta di fondi per donare un defibrillatore che sarà utilizzato negli impianti all'esterno del CUS, visto che i nostri impianti sono già dotati. Quindi un grazie anche per
questa iniziativa. E l'ultimo tema è l'attenzione alla sicurezza e alla formazione. Abbiamo fatto dei corsi proprio legati all'uso del defibrillatore, abbiamo voluto formare, offrendo a tutti la possibilità, circa 50 persone hanno il brevetto tra tecnici, dirigenti ed atleti. E l'altro aspetto invece è quello della formazione. Ci leghiamo a temi legati allo sport, a temi legati all'università. Abbiamo avuto degli esperti che hanno parlato di marketing, organizzazione eventi nello sport, abbiamo avuto qualcuno che ha parlato di aspetti amministrativi fiscali. A febbraio faremo un incontro sul tema della disabilità. Abbiamo avuto il tecnico della nazionale femminile di volley che non ha parlato di tecnica di volley ma che ha parlato di uso del big data, dell'informatica applicata allo sport. Quindi cerchiamo di proseguire su questi temi. Ci impegniamo, speriamo di essere capiti. Fanno male quando vengono fuori delle polemiche, se avete letto la polemica che c'è stata sugli cosiddetti orti, il CUS Venezia cementifica gli orti per fare campi da tennis. Nulla di più falso, nel senso che di 40 orti, se ne utilizzerebbero 8, non si farebbero campi da tennis, quello che c'è è sufficiente, si farebbe una struttura polivalente che servirebbe all'atletica, che purtroppo in città non ha uno spazio adeguato, si riuscirebbe a creare uno spazio da 40x20 all'aperto. Per il calcio a 5 siamo sempre tempestati da richieste di società che fanno calcio a 5 ed ovviamente per pallamano. Quindi non per fare lucro, anche perché la società non ha scopo di lucro, ma semplicemente per dare un servizio sociale. Quindi questo è il nostro impegno, non è sempre facile, abbiamo il bisogno di tutti. Mi fa piacere di aver avuto una così grande e larga, lunga, profonda nel tempo partecipazione. E visto che ci siamo incontrati, visto che tra 5 anni ci saranno i 75 anni, se ci arriverà del materiale potremo fare anche una pubblicazione. E proseguo, io ho finito quello che dovevo dire. Vorrei ringraziare alcune persone che in questi anni ci sono state vicine, che hanno sviluppato alcune attività, innanzitutto nell'ambito della Voga. So che anche qui non lo vedo, ma c'è Sergio Barrichello, che chiedo di venire sul palco. Non c'è Sergio? Ecco. Notizie false. Comunque Voga Dragon Boat 1 sviluppo. Chiedo a Giovanni Aliata di salire, per residente dell'AIL, con cui noi collaboriamo da anni, portiamo un piccolo supporto. Grazie Giovanni. Nel clima sportivo che ho pensato bene fare un oro e un argento, Presidente pro tempore evidentemente, l'oro per i 50 anni dell'AIL nazionale e l'argento per i 25 anni di AIL Venezia. Quindi, grazie a tutti, perché questi valori che ricorrono dell'associazionismo, del volontariato, appunto la libertà di praticare democraticamente tante attività, e della donazione, questo è molto importante, del proprio tempo, delle proprie energie. Quindi avanti così, questo terzo settore che fa grande e forte il nostro Paese, e il Veneto in particolare, tantissimi volontari, abbiamo dato 20.000 stelle di Natale negli scorsi 2 fine settimana dappertutto. È veramente un bel modo di vivere con i giovani, per i giovani, ma anche per quelli che crescono, che vanno avanti e che vogliamo assistere nelle loro necessità
eventualmente sanitarie, con gli ospedali, con le famiglie. Quindi avanti così e lunga vita al CUS, caro Massimo. Il suo nome quando firma i sonetti è Magico John, per cui l'ultima sezione nata è la sezione legata alla Fisi. Chiedo a Marta De Manincore e Andrea Ciliotto e a Riccardo Enzo, che segue la sezione, di salire per un riconoscimento anche a loro. Bene, allora io porto i saluti del Presidente Flavio Roda e del Presidente della Federazione Veneto Roberto Bortoluzzi, che oggi per altri impegni non poteva venire. È l'ultima sezione nata, però insomma è una sezione molto attiva, perché il CUS ha portato e sta organizzando, anche quest'anno organizzerà i campionati italiani universitari, perché Venezia, comunque lo sport, Venezia è legato comunque alla montagna, all'amore della montagna, e la montagna è legato a Venezia. Quindi grazie a Massimo e grazie al CUS. Ricordo l'appuntamento 23, 24, 25 marzo, campionati nazionali universitari in Val di Zoldo. Ultime premiazioni, ma sono le più recenti in ordine di tempo. CNU 2019, abbiamo partecipato al canottaggio. Chiamo Alberto Vianello, che ha coordinato l'attività, Tommaso Santi e Pietro Bonaventura. Chiedo ai professori di quest'anno abbiamo visto prima la squadra di basket 82, quest'anno siamo tornati a successo in uno sport di squadra. Ai CNU è sempre difficile conquistare lo scudetto. Andrea Grandese è stato il condottiero della squadra. E chiamo tutte le ragazze che hanno fatto parte della squadra, che invito Andrea a chiamare ad sono presenti Anna Gelardini, Sara Prata, Sofia Mason, Silvia Meneghini e Martina Avanzo.
Ultimo premio, Universiadi 2019, abbiamo visto medaglia d'argento di Chiara De Bortoli, abbiamo visto Eleonora Vandi semifinalista negli 800, abbiamo Riccardo Serena medaglia di bronzo nel calcio, in bella versione, nel senso che c'è la fidanzata, lui gioca col Padova e oggi aveva il recupero, il studente di architettura, il professor Munarin, consegna la targa. Allora, siamo giunti alla fine, siamo stati bravini, non bravissimi, ma in 2 ore abbiamo fatto tutto. Ricordo, giù c'è un brindisi per tutti, in uscita chi non ha avuto la maglietta è pregato di ritirarla. Un grazie e vi aspettiamo alle attività che facciamo settimanalmente al CUS.